Ieri è stato il compleanno invece di Rolando Bianchi che ne ha fatti 29 Fabio Milano ce lo ricorda, ce lo celebra e mai come questa volta il filmato di Fabio è davvero molto molto bello non perdetelo Fabio Milano Fabio Milano Fabio Milano Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti